La prima ombra è l'unica. Oggi c'è il sole e dobbiamo spella a tutti. Tutti a mare. Tutti a mare. A mostrare chi ha aria. Lo cazzo là sto cavallo? Guarda che roba. Questa la vedono pure da charme a shake. Che meraviglioso profumo di pesce. Ma che mi porti dietro? Che te lo dì? Questi che stanno vanno a mare. Ma che fanno? Buttiamo tutto quanto nel cassonetto? E che io? Non ti sopporto più. Giovanna, quello che ti volevo dire è che sono incinta. Questa te la faccio pagare. Lei si è rotta il cazzo di lui perché lui gli fa schifo. Lui non ci sta? Allora tu che farebbe? Chi? Te. Che farei? Sì, tu che farei? Circe dove sei? Lausica! Ma guardi che qui fra un po' champagne è il quotidiano stasera. Quando se ne vanno sti quattro quarti qui diventa paradiso. Reagiamo. Dai. Ma che te frega? Guarda che così entri in un gap e non ne esci più. Una lup. Eh vabbè lup. Già ci stai dentro, hai visto? Io e te non siamo fatti l'uno per l'altra. A me piacciono le donne. Ma pure a me. Ma che vuol dire? Buon appetito. Grazie. E che fine avrà fatto quello che porta io là? Buon appetito. Oh Dio. Oh Dio. C'è un po' l'animo. Buon, buon, buon. Cappa, attentemine. Mi dovevo ricordare una cosa ma non mi ricordo che cosa mi dovevo ricordare. Ma a minimo di cosa è arrivata la cosa adesso, a Tarquinia. A Tarquinia. Numa Pompilio, Dullo Stiglio, Ancomarzio, Sergio Citti, Servio Tullio e Tarquinia e Superboli Portacci. Somma ricordavo a tutti. E per questo ho fatto il nuovo Tarcoso. Tarcoso.